un bacio di cattori torna una zecchera ma non viene ancora a giurca Allora prendi un iac, ce l'ho. Ma è chiaro che viene in caccia, non vedi? Vedi che viene in caccia, non vedi? Con una caccia, non vedi che viene in caccia, non vedi che viene in caccia. Fano metà un po' di caccia, non vedi che viene in caccia. In un po' di caccia. In un po' di caccia. no, e bene non morite